Rome. È bellissimo essere qui a Roma. I believe the whole world loves Italy. Credo che tutto il mondo ami Roma, l'Italia. And the people of Italy. E le persone dell'Italia. My name is Carol Simbala. Io mi chiamo Carol Simbala. And I direct the Brooklyn Tabernacle Choir in New York City. Dirigo il coro Brooklyn Tabernacle a New York. And the people that you see behind me are the Brooklyn Tabernacle singers. E le persone che vedete dietro di me sono i Brooklyn Tabernacle singers. And they are a And they are a select group of soloists and singers. Sono un gruppo selezionato di solisti e cantanti that travel and sing the songs of the Brooklyn Tabernacle. Che viaggiano e cantano I brani del coro del Brooklyn Tabernacle. We are so grateful for Fabio Micco who invited us to come here. Siamo molto grati che Fabio Micco ci abbia invitati qui. And he and his staff have made this possible and we are very grateful. Lui e il suo staff hanno reso tutto questo possibile e siamo molto grati. So tonight we're here to worship God. To sing his praises. Stasera siamo qui per lodare Dio, cantare le sue lodi. And to sing about his great love, which we've experienced in our lives. E cantare del suo grande amore che noi abbiamo sperimentato nella nostra vita. So the first song we're going to sing is He's Alive. Il primo brano che canteremo è Egli vive. And we know that he is alive. That's why we sing. God bless you. E noi sappiamo che egli è vivo e di questo canteremo. Dio vi benedica. Was slain, he's alive. Forever he shall reign, he's alive. They crucified him at Calvary, but he rose in victory. Was slain.
people sing out, exalting your name. Jesus is Lord, forever he reigns. Oh, oh, holy. He is our King, worthy of honor and praise. He is our God. Thank you.
touch your nails, garnets. I have a deep, unspeakable joy that makes my faith to stand. Lord, I believe in you. Always believe in you. Though I can't see you with my eyes, deep in my heart, your presence abides. Lord, I believe in you. And I'll keep my trust in you. Let this whole world say what they may. Y ahora soy.
Praise the Lord. Isn't he worthy? Come on, let's clap our hands for Jesus. My name is Darrell, and on behalf of Pastor Cymbala and Carol and the Brooklyn Tabernacle Singers, we are so honored to be here in Rome. Mi chiamo Durell e a nome del pastore Cymbala, di Carol e di tutto il gruppo siamo davvero onorati di essere qui a Roma. We have enjoyed ourselves so much and we are grateful for God to have brought us here safely. Ci stiamo divertendo veramente tanto e siamo grati a Dio di averci portato qui sani e salvi. In Psalm 34, the Bible says, "Taste and see that the Lord is good." Nel Salmo 34, la Bibbia dice, "Vieni e gusta che vedi e gusta che il Signore è buono." In Italy, we've already had such good food. E in Italia abbiamo mangiato veramente benissimo. But nothing compares to Jesus and how He's changed our lives. Ma niente si può paragonare a Gesù e a come lui ha cambiato la nostra vita. He's done miracles beyond measure, and we are grateful that he continues to do miracles. Egli è il miracolo che va oltre ogni misura e noi siamo grati che lui continua a compiere miracoli. He is so good, and if you believe that, you can sing with us as we sing this song, "Taste and See." Egli è così buono e se tu lo credi, canta insieme a noi, "Vieni e gusta." God bless you. Dio vi benedica. Sought the Lord and he answered me and delivered me from every fear. Those who look on him are radiant, they'll never be ashamed, they'll never be ashamed. This poor man cried, and the Lord heard me, and saved me from my enemies. The Son of God surrounds his saints, he will deliver them, he will deliver them. Thank you.
see that the Lord is good. He'll give you everything. He'll give you everything. Hallelujah. Praise you, Jesus. Not because I've been so faithful, not because I've been so good. You've always been there for me to provide my every need. You were there when I was lonely. You were there in all my pain, guiding my footsteps, shelter from the rain. And it was you who made my life complete. You are to me my everything, and that is why I sing. Jesus, I love you. You cared. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, Jesus, I love you because you cared. Because you cared. I couldn't imagine if you weren't there. You joy of my salvation. You're the peace in my storm. Your loving arms protect me. They shelter me from harm. You are Alpha and Omega, the beginning and the end. My strong tower, best friend. And it was you who made my life complete. You are to me my everything, and that is why I sing. Jesus, I love you. Jesus, I love you, I love you, for all that you've done. Jesus.
Jesus, I love you. Oh, I really love you, Lord. I love you, Jesus, because you care.
Praise the Lord. Gloria a Dio. Hallelujah. God is so good. Dio è così buono. When he's as good as he is, as good as he's been to me. Quando lui è così buono come lo è stato con me. You sweat like I do. Sudi così. Every one of us up here has a different story. Ognuno di noi qui ha una storia diversa. Each and every one of us has lived a different life. Ognuno di noi ha vissuto una vita diversa. But all of our stories have the same ending. Però tutte le nostre storie hanno lo stesso finale. We've all met this man named Jesus. Tutti abbiamo incontrato quest'uomo di nome Gesù. And he is the man who saved our souls. E lui è colui che ha salvato la nostra anima. And he is the man we are living this life to see at the end. Ed è per lui che stiamo vivendo questa vita, per vederlo alla fine. Jesus is the man who came to earth. Gesù è colui che è sceso sulla terra. To give his life for each and every one of us. Per donare la sua vita per ognuno di noi. Even the ones of us who don't even know him tonight. Persino coloro che non lo conoscono stasera. He came for you. Lui è venuto per te. And we're not singing these songs just because they have a good beat. E non cantiamo questo canto solo perché ha un buon ritmo. Or because they make you stand and clap your hands. O perché ti fa alzare e battere le mani. We're singing these songs because they talk about a great God. Ma cantiamo questo canto perché parla di un grande Dio. Amen. Amen. A God who we pray each and every one of you get to know tonight. Un Dio che preghiamo che ognuno di voi possa conoscere stasera. No matter what your background looks like. Non importa da quale strada tu venga. No matter what kind of life you've lived. Non importa quale vita tu abbia vissuto. No matter how many mistakes you've made. Non importa quanti errori tu abbia commesso. He still loves you. Lui ancora ti ama. And this next song. E questo prossimo brano. Talks about this same Jesus. Parla di questo Gesù. And the love that he has for all of us. E dell'amore che lui ha per ognuno di noi. And because he's loved us so much. E poiché ci ha amato così tanto. Our response is to worship him. La nostra risposta è adorarlo. So we invite you to worship the Lord with us. Così vi invitiamo ad adorarlo insieme a noi. As we sing Jesus it is you. Mentre cantiamo Gesù è per te, sei tu. Who made the sun to rise and brings the earth new life in every beam? Jesus, it is you. Who turns the day to night and watches me as I begin to dream? Jesus, it is you. Who brings me food for my table? Who cares for all of my needs? Who walks the road with me, has grown with me through all that I have been? Jesus, it is you. Jesus, it is you. The song says, I lift my head and I bring my soul. I bring my soul. All of my days. All of my days. All of my rights. To the one thing true.
And carries me when I am frail and weak. Jesus, it is you, oh, who tells the storm to rest when I am overwhelmed, cannot speak. Jesus, it is you. Who holds my heart in his hands? Who takes my thoughts and fears and hangs them on the arms of Calvary? Jesus, it's you. Oh, Jesus, it's always you. So we say, I lift my hands to you, Lord. We lift our hands and we worship you, Jesus. And we recognize who you are. You're a father to the fatherless, a friend to the friendless. You're our strength when we are weak, our help in time of need. All of my days, every part of me.
Jesus, it is you. You're always faithful, and you're always so true. To the one thing true. Only Jesus. My heart is longing for the one.
One moment, Ray. Have a translator, please. I wasn't supposed to speak. I wasn't supposed to speak. Non avrei dovuto parlare. But I felt in my heart to share this. Ma sento nel cuore di condividere qualcosa. The song we're about to sing is For Every Mountain. Il canto che stiamo per cantare si intitola Per ogni montagna. And it speaks of for every mountain you've brought me over. E dice per ogni montagna che mi hai aiutato a superare. For every trial you've brought me through. Per ogni prova che mi hai fatto attraversare. For every blessing. Per ogni benedizione. I give you praise. Io ti dono lode. And I have a testimony about God's greatness. E io ho una testimonianza della grandezza di Dio. Last year. L'anno scorso. My husband and I. Io e mio marito. We went through some trouble. Abbiamo avuto dei problemi. And it was pretty much the worst year of my entire life, of our entire lives. Ed è stato probabilmente il peggiore della nostra vita. And at one point. E a un certo punto. At one point, each one of us considered divorce. Divorce. A un certo punto abbiamo dovuto divorziare. It was horrible. È stato orribile. But. Però. But God stepped in. Dio è intervenuto. Right on time. Nel momento giusto. And he softened both of our hearts. Ed ha ammorbidito il nostro cuore. And he gave us his love for each other. E ha dato il suo amore nel nostro cuore l'uno per l'altra. Amen. And this song now means a whole lot to me. E ora questo canto significa davvero moltissimo per me. Because it was really a mountain. Perché è stata davvero una montagna da superare. And there were serious trials. Davvero è stata una prova. But I want to let you know nothing, nothing, nothing is impossible for God. Ma voglio che sappiate che niente, niente è impossibile per Dio. Nothing is impossible for God. Niente è impossibile per Dio. He can fix anything if you give it to him. Lui può sistemare ogni cosa se tu la affidi a lui. He can heal any marriage if you invite him in. Può risanare ogni matrimonio se tu lo inviti dentro del matrimonio. Amen. I just hope I can make it through this song. Spero di riuscire a cantare tutto il canto. Praise the Lord, be blessed. Siete benedetti. Why I praise you.
Hello. Buonasera. My name is Alla. Mi chiamo Alla. And it is such an honor for me and everyone here to be here tonight. E sia per me che per tutti noi è davvero un grande onore essere qui stasera. And Rome has a special place in my heart. E Roma ha un posto speciale nel mio cuore. I wasn't born in the US. Io non sono nata negli Stati Uniti. In the former Soviet Union in Russia. Ma sono nata nell'ex Unione Sovietica in Russia. And 28 years ago. E 28 anni fa. Around this time. Più o meno in questo periodo. My family and I, we were living in Rome. Io e la mia famiglia vivevamo a Roma. With a lot of other immigrants and refugees. Insieme a tanti altri rifugiati e immigrati. And your city and your country welcomed these people with open arms. E il vostro popolo, la vostra nazione ci ha accolti a braccia aperte. And we were so grateful for the love that we experienced during our time here. E siamo stati molto grati dell'amore che abbiamo sperimentato mentre eravamo qui. And I never in my dreams could imagine that I would be here 28 years later. E mai nei miei sogni avrei immaginato che 28 anni dopo sarei stata di nuovo qui. Standing on a stage singing about the love of Jesus. Stando su un palco e cantando dell'amore di Gesù. So tonight it's a special night. Stasera è una serata speciale. Not just for me, it's a special night for you. Non solo per me, ma è una serata speciale per te. God knew, God brought us here across the ocean. Dio sapeva, lui ci ha portato qui dall'altra parte dell'oceano. To tell you that he loves you. Per dirti che ti ama. He cares for you. Che lui si cura di te. He knows about every struggle that you're facing. Lui conosce ogni problema che stai affrontando. And he ordained tonight. E lui ha stabilito questa sera. This day for you to hear. Questo giorno che tu fossi qui. And be reminded of the love of Jesus. E che ti ricordassi dell'amore di Gesù. So today, if you don't know him. Quindi se stasera tu non lo conosci. Come to know him. Come to Jesus. He loves you so. Vieni a Gesù, vieni a conoscerlo. Lui ti ama davvero tanto. And all he wants is your life, your heart. E tutto ciò che vuole è la tua vita, il tuo cuore. Offered in sacrifice to him. Offerto in sacrificio a lui. That's what we want to do with our lives. È questo ciò che vogliamo fare con la nostra vita. And that's what he wants from you. Ed è ciò che vuole da te. So as we sing this song, Total Praise. Quindi mentre canteremo questo canto, Total Praise. Lift your hands, lift your voices and worship with us. Alza le mani, alza la tua voce, adora insieme a noi. God bless you. Dio vi benedica. Thank you.
Jesus is the greatest man I know. Jesus is the greatest man. Jesus is the greatest man I know.
never get tired of praising our God. Non ci si stanca mai di lodare il nostro Dio. He's so worthy. Lui è davvero degno. My name is Pamela. Hello. Io mi chiamo Pamela. Ciao. And this is my first visit to Italy. Ed è la mia prima volta in Italia. Thank you. I felt so loved and welcomed here. Grazie, mi sono sentita davvero amata qui. I was privileged, honored to celebrate my birthday in Italy. Mi sono sentita privilegiata di festeggiare il mio compleanno qui in Italia. My brothers and sisters of the Brooklyn Tabernacle Singers. I miei fratelli e sorelle dei Brooklyn Tabernacle Singers. My friends. I miei amici. And the brothers and sisters of the Alpha and Omega Church. E I fratelli e le sorelle della chiesa Alpha e Omega. Prepared a beautiful luncheon for us. Hanno preparato un bel pranzo per noi. And there was a banner that said Happy Birthday. E c'era un cartello con scritto Happy Birthday. And balloons, and I was so blessed. E I palloncini, sono stata molto benedetta. I just wanted to say thank you. E voglio semplicemente dire grazie. And I want also to say. E voglio anche dire, only believe. Semplicemente credi. Jesus, he's God. Gesù è Dio. Amen. Amen. I humble myself, I lift up both my hands, and I begin to worship Him. Hallelujah. When I come
Lord. Has God been good to you? Why don't you stand to your feet? Stand to your feet. Let's give Him praise. Let's give Him glory. My name is Jim Cimbala. Mi chiamo Jim Cimbala. I'm the pastor of the Brooklyn Tabernacle. E sono il pastore del Brooklyn Tabernacle. The singers are going to come back to give you one last song. Il coro ritornerà per cantare ancora un altro canto. Have you been enjoying the evening so far? Vi è piaciuta questa sera trascorsa insieme? As my wife said and the group said, we are so honored to be here. Come ha detto mia moglie, ma anche il gruppo, siamo veramente onorati di trovarci qui. We feel the warmth that's in this room. Possiamo avvertire il calore che è presente in questo luogo. And we invite you all to come to New York City this weekend. Ma invitiamo tutti voi a raggiungerci a New York questo fine settimana. We chartered an airplane so all of you can come to church at the Brooklyn Tabernacle this Sunday. Prepareremo gli aeroplani adatti che possono portarvi tutti quanti in chiesa da noi al Brooklyn Tabernacle. Okay? Siete d'accordo? And after the service we will give you a nice cannoli. E alla fine di questo incontro vi offriremo un buon cannolo. Cannolo, sì. That's plural. Plural. So this is what I want to tell you today. C'è qualcosa che desidero dirvi questa sera. I'm not familiar with Italy, but I want to speak about America first. Non sono molto familiare con l'Italia, non ho molta familiarità, ma con l'America sì. There's two great questions in America now among the population. Sono due le domande principali che il popolo si pone. Is there a God? C'è un Dio? And if there is a God, who is he? E se c'è questo Dio, chi è? Some people don't believe in God at all. Alcuni non credono affatto in Dio. Other people believe that there probably is a God. Altri mentre credono che forse, who created all of this, probabilmente c'è un Dio che ci ha creato. Because obviously something can't come from nothing. Perché ovvio qualcosa non può venire dal nulla. But who is he like? Ma a cosa somiglia? What is God like? A cosa somiglia Dio? You go to one church and they present one picture of God. Allora vai in una chiesa e ti presentano una forma di Dio. You go to another church and they present another picture of God. Poi vai in un'altra chiesa e ti presentano un'altra immagine di Dio. And it confuses a lot of people. E questo confonde tanta gente. Who is God really like? Ma a cosa somiglia davvero Dio? Can we trust him? È degno della nostra fiducia? Is he worthy to be worshipped? È degno di essere adorato? Why should I give my life to God? E forse ci si chiede perché dovrei dargli la mia vita? Now I'm not talking about just going to church. Non mi riferisco al semplice frequentare una chiesa. Many people go to church but they don't know God. Perché molti vanno in chiesa ma non conoscono Dio. Salvation isn't about going to a church. Perché la salvezza non risiede nella frequentazione di una chiesa o un locale di culto, church,
che sia cattolica, a Protestant church, protestante, evangelical church, evangelica. None of that gives us salvation. Non è nessuna di queste che ci può offrire la salvezza. God has something better for us than that. Ma Dio ha qualcosa di meglio di tutto ciò. So the question is, what is God really like? Pertanto la domanda è, a cosa somiglia Dio? Now the truth is that God wants us to know what he's like. La verità è che Dio desidera manifestarsi per farci sapere a cosa somiglia. In the Old Testament of the Bible, nell'Antico Testamento, nella Sacra Scrittura, la Bibbia, we see him as the creator of the universe. Lo scopriamo come il creatore dell'universo. He's the one who gave the law to Moses. Egli è colui che ha dato la legge a Mosè. He delivered the Israelites out of Egypt. Ha liberato e ha portato fuori il popolo di Israele dall'Egitto. He brought them into the promised land. Li ha condotti fino alla terra promessa. He showed his power. Egli ha manifestato tutta la sua potenza. He showed his faithfulness. Ha mostrato anche la sua fedeltà. He showed his holiness. Egli ha mostrato la sua santità. He said that sin is a terrible thing. Ha detto che il peccato è qualcosa di terribile. And they had to kill all these animals every day to atone for their sins. E così per espiare il proprio peccato erano costretti a offrire i loro sacrifici a Dio. But then after the prophets prophesied, ma dopo le profezie dei profeti, a new day came. È giunto un nuovo giorno. The Old Testament day is over. Il giorno dell'Antico Testamento si è concluso. We don't kill animals every day in our churches. Oggi nelle nostre chiese non offriamo più e non uccidiamo animali. There are many commands that God gave Israel that don't apply to us. Pertanto ci sono molti comandamenti che Dio ha dato al popolo di Israele che non si applicano alla nostra vita. The Old Testament was a time of preparation. Perché l'Antico Testamento non era altro che un tempo di preparazione. For what God really wanted to do. Per ciò che Dio avrebbe voluto che noi facessimo. When the right time came, God sent his son Jesus, born of a virgin. Ma quando è venuta la pienezza dei tempi, Dio ha mandato Gesù Cristo per noi. And Jesus came to do many things. E Gesù è venuto per compiere molte cose. But one of the most important I want to leave you with tonight. Ma una delle cose più importanti con cui desidero lasciarvi in questa sera. In the book of Colossians, in the first chapter. Lo troviamo nel libro, nell'Epistola ai Colossesi, al capitolo 1. And the 15th verse. Al verso 15. Speaking about Jesus, it says this. Parlando di Gesù, riferendosi a Gesù, è scritto: He is the image of the invisible God. Egli è l'immagine dell'Iddio invisibile. Listen again. Ascoltate bene. Jesus is Gesù the image of the invisible God. È l'immagine dell'Iddio invisibile. No one has ever seen God. Nessuno ha mai visto Dio. God is so vast, he's impossible for the natural mind to comprehend. Egli è così vasto, infinito, al punto da non essere compreso con la nostra mente finita. But God loves us so much that he wanted us to know what he's like. Ma Dio ci ama così tanto al punto da volersi rivelare come egli è. So he sent his own son to earth. Per tale ragione egli ha mandato il suo unigenito figliuolo. And the Bible tells us that this Jesus is the exact representation of who God is. E la Bibbia ci dice che Gesù è l'esatta rappresentazione di chi Dio è. He is God. Egli infatti è Dio. But in human form we could relate to him. Ma nella nostra forma umana possiamo relazionarci con lui. We can't relate to a power that made the heavens and the earth. Sarebbe impossibile potersi relazionare con un essere che ha creato il cielo e la terra. Who knows everything? Che conosce ogni cosa. Who has all power? Che ha ogni potere. That's impossible to understand. Per noi è impossibile da capire. But God didn't want us to be confused. Ma Dio non voleva lasciarci nella confusione. So he sent his son. Per tale ragione ha inviato Gesù. A human just like him and me. Un essere umano come te e me. He woke up in the morning and ate breakfast. Si svegliava al mattino, faceva colazione. He talked to people and healed them. Parlava alla gente, li guariva. He cried. Egli pianse. He rejoiced. Si rallegrò. He helped people. Aiutava la gente. And God is saying to all of us tonight. God is saying to all of us tonight. E Dio ci sta dicendo in questa sera a ciascuno di noi. Do you want to know what I'm really like? Vuoi davvero sapere ciò a cui io somiglio? Don't go by what you see always in church. Non pensare a ciò che vedi in chiesa. Because that isn't exactly who God is. Perché questo non rappresenta ciò che Dio davvero è. But look at Jesus. Ma guarda Gesù. And here's what you learn.
È questo ciò a cui Dio somiglia. What does God feel about women? Cosa pensa Dio delle donne? Read and study about Jesus because he is God. Leggi e conosci ciò che Dio dice attraverso la sua parola. What does God feel about children? Come si sente Dio e cosa avverte Dio rispetto ai bambini? Look at Jesus and how he treated them. Guarda Gesù, guarda il modo in cui si rapportava con essi. What does God feel about poor people? Cosa pensa o cosa avverte Gesù verso la gente povera? Don't try to imagine it, just look at Jesus. Non pensare con la tua mente, nella tua immaginazione, ma guarda Gesù. How he treated poor people. Come egli si relazionava e trattava i poveri. So now this is what I want you to take home. Perciò è questo ciò che desidero portiate a casa vostra. This is what we know about God by looking at Jesus. Questo è ciò che possiamo scoprire di Dio osservando Gesù. Jesus lived 33 and a half years. Gesù visse circa 33 anni e mezzo. And then they crucified him. E poi lo crocifissero. So from Matthew, Mark, Luke and John, the four gospels, this is what we learn. Perciò dai quattro Vangeli, Matteo, Marco, Luca, Giovanni, questo è ciò che apprendiamo. About who God really is. Rispetto a ciò che Dio, a chi Dio davvero è. Look at me everyone. Desidero che mi guardiate. We know this about God. Noi possiamo sapere questo di Dio. God knows exactly what you're feeling tonight. Dio sa esattamente ciò che stai provando in questa sera. He knows the pain we have. Conosce il dolore che abbiamo e soffriamo. He knows the secret fear we have of dying. Conosce anche quei segreti, quelle paure segrete che abbiamo nel cuore. He knows when our children break our hearts. Sa quando i nostri figli ci feriscono. He knows the confusion we have when we make money but it doesn't satisfy. Conosce quanto siamo confusi nonostante abbiamo del denaro che non soddisfa il nostro cuore. He knows when our conscience speaks to us and says you're not living the right way. Sa bene quando la nostra coscienza ci parla e ci accusa dicendo che non è il giusto modo in cui dobbiamo vivere. God not only knows about that. Ma ascolta, Dio non è che sa soltanto questo. But he feels compassion for all of us. Ma egli prova compassione verso ciascuno di noi. And if you're here tonight, e se sei qui in questa sera, and you just came for the music, e sei venuto forse per ascoltare della buona musica, and you don't care about God, e non ti importa proprio di Dio, I want to tell you something. Voglio dirti qualcosa. God cares about you. Dio è interessato a te. Jesus loves you even if you don't love him. Gesù ti ama malgrado tu non lo ami. I know that from reading the Bible. Questo lo apprendo leggendo la Bibbia. Even the people who crucified and put him on a cross. Anche coloro che lo hanno crocifisso alla croce. They did not believe in him. Non credevano in lui. But he still said. Eppure disse. Father, forgive them. They don't know what they're doing. Padre, perdona loro perché non sanno quello che fanno. God loves you no matter who you are. Dio ti ama non importa chi tu sia. What you're doing. Non importa cosa tu abbia fatto. What you believe in. Non importa cosa tu in cosa what tu you creda. Don't believe in. O in cosa tu non creda. No matter how many sins you've committed. Poco importa dei tuoi peccati. God has compassion on all of us. Dio tonight. Ha compassione verso ciascuno di noi. How many are happy for that? Siamo tonight. Contenti di questo, vero fratelli e sorelle? Alleluia. I know that about God. Io è questo ciò che so di Dio. Because Jesus went about weeping over people. Perché Gesù ha pianto per la gente. He once looked at the city of Jerusalem where he knew he would die. Vi ricordate quando un giorno guardò la città di Gerusalemme dove sapeva avrebbe perso la propria vita? And he cried over the city that was going to kill him. Ed è scritto che pianse per quella città dove lo avrebbero crocifisso. Who would do that but God? Chi lo avrebbe potuto fare se non Dio? Oh Jerusalem, Jerusalem. Oh Gerusalemme, Gerusalemme. How many times I would have gathered you to myself. Quante volte ti avrei voluto accogliere sotto le mie ali. And I would have saved you and protected you. Ti avrei voluto salvare, proteggere. But you wouldn't receive me. Ma non mi hai ricevuto. So we know this about God. Perciò questo è ciò che possiamo sapere di Dio. That he cares about all of us. Che egli si prende cura di ciascuno di noi. My wife and I have been working in downtown Brooklyn for a long time. Io e mia moglie abbiamo servito il Signore in città Brooklyn. And in her choir. E nel coro. In our church. Nella nostra chiesa. Thousands of people. Migliaia di persone. Every sin you could think of. E ogni peccato che potresti mai pensare. Every crime you could think of. Qualsiasi crimine.
Every terrible lifestyle you could imagine. Qualsiasi stile di vita terribile che tu possa mai immaginare. We have seen them come into our church. Li abbiamo visti venire in chiesa da noi. And we can tell them the good news. E abbiamo potuto dire loro la buona notizia. No matter what you've done. Non importa ciò che hai fatto. God loves you. Dio ti ama. He loves you. Egli ti ama. He gave his son to die for you. Egli ha dato il suo figliolo a morire per te. And he can change your life. E può trasformare la tua vita. Something beautiful. E può fare qualcosa di straordinario. Amen. You know, there's a lot of cynicism about religion. C'è molto cinismo in giro riguardo alla religione, alla fede. Because preachers and priests and church many times do bad things. Perché per via di predicatori e uomini religiosi e il loro modo di fare. Some make it into just making money. Alcuni lo fanno soltanto per guadagnare qualche spicciolo. They don't care about the people. Ma non si interessano della gente. And some do worse than that. E alcuni fanno anche cose peggiori di queste. But I want you to know that Jesus is the image of God. Ma desidero che tu sappi una cosa, Gesù è l'immagine del Dio invisibile. And he will never fail you. Ed egli non ti deluderà mai. Let me close. Desidero concludere. Here's another thing I know about God. C'è un'altra cosa che conosco di Dio. By looking at Jesus. Sempre osservando Gesù. God wants to help every single person in this building. Dio desidera aiutare ogni singola persona presente in questa sala. See this couple here in the front? C'è una coppia qui davanti. I don't know them, but God knows them. He wants to help them. Io non li conosco, ma Dio li conosce e li vuole aiutare. My granddaughter is here from Spain. She just spent some months there working. Anche mia nipote qui viene dalla Spagna dopo alcuni mesi di lavoro. She's only 17 years old. Appena 17 anni. God wants to help her. Dio la vuole aiutare. My mother is 102 and a half of age. Mia mamma ha 102 anni e mezzo. Not bad, right? Non male, vero? God wants to help her. Dio vuole aiutare anche lei. How do I know that? Come faccio a saperlo? Maybe you heard that there's a God who just wants to hit people. Forse hai sentito parlare di un Dio che si compiace nel colpire le persone. And judge people. E giudicarle. And throw people away who have not been good. E cacciare via coloro che non si sono comportati bene. Wherever you heard that, that's wrong. Ovunque tu abbia ascoltato questo, non è questa la verità. Jesus came and went about doing good. Gesù è venuto per fare del bene. No matter who the people were. Al di là di chi sia. He wanted to help them. La persona, Dio li vuole aiutare. He touched the lepers who nobody would go near. Vi ricordate, gli toccò anche quei lebbrosi verso cui nessuno si avvicinava. A woman who was caught in adultery, he didn't condemn her, he forgave her. Quella donna colta in flagrante adulterio, nessuno le si sarebbe avvicinato. That's how God, what God wants to do for all of us. Questo è ciò che Dio vuole fare con ciascuno di noi. Where do you need help tonight? Qual è l'ambito in cui tu hai bisogno dell'intervento o l'aiuto di Dio? Because we want to pray with you before we leave. Perché il nostro desiderio è quello di poter pregare per te prima di andar via. We want to see God help you where you are. Noi desideriamo che Dio ti raggiunga lì dove sei per aiutarti. Maybe some of you need first salvation. Forse per alcuni di voi la prima cosa di cui hai bisogno è la salvezza. God knows the guilt that we go through when we're not serving the Lord. Dio sa qual è il senso di colpa che avvertiamo quando non lo serviamo come dovremmo. Listen, New York and Rome, it's the same thing. Vale a New York, vale a Roma, è la stessa cosa. Do your own thing, don't listen to God, don't listen to the Bible, just party and do whatever you want. Fai le tue cose, vivi la tua vita, godi quello che hai, non interessarti di Dio. Ah, but your conscience tells you. Però la tua coscienza ti dice. What's going to happen when you die? Che cosa accadrà quando morirai? And you have to stand before God. E dovrai presentarti davanti a Dio. God knows the pain of that. Dio sa quale grande dolore causa questa domanda. That's why he sent Jesus to die for us. Ma questa è la ragione per cui egli ha mandato Gesù per noi. To have guilt and to try to hide it away is a terrible way to live. Avere i sensi di colpa e cercare di nasconderli è una cosa terribile, non si può fare. But that's why Jesus came to save us. Ma questa è la ragione per cui Gesù è venuto a salvarci. Listen, in case no one ever told you this. Voglio dirti qualcosa, giusto in caso nessuno te l'abbia mai detto. God
God put his own son on the cross. Gesù ha posto il suo unigenito figlio sulla croce. And then he took the bad things that you and I have done. E poi prese tutte le tue malefatte, le mie malefatte. And he put it upon his son who had never done anything wrong. E le ha messe sul suo figlio che non aveva mai commesso alcun male. Imagine all the sins of Italy. Immaginate tutto il peccato dell'intera popolazione italiana. All the sins of the United States. Tutti i peccati degli Stati Uniti d'America. All the sins of the world. Tutto il peccato del mondo. He put it on Jesus. Posto sulle spalle di Gesù. And then he punished Jesus for what you and I have done. Per poi punire Gesù per ciò che io e te avremmo fatto. And that moment became so terrible. E quello fu un momento terribile per lui. That Jesus cried out. Al punto che Gesù gridò. My God, why have you forsaken me? Mio Dio, perché mi hai abbandonato? He took the punishment that was due me. Quella punizione che dovevo scontare io. And here's what he offers all of us tonight. Ed è questo ciò che ci offre in questa sera. Put your faith in me. Riponi la tua fede in me. I will wash away all your sins. Io ti laverò di ogni tuo peccato. I have already paid the price. Ho già pagato il costo per te. And I will give you a perfect righteousness. E ti darò una giustizia perfetta, irreprensibile. That you could never have on your own. Che non potresti mai guadagnare da te stesso. I will give you peace. Io ti darò pace. I will give you joy. Io ti darò la mia gioia. Just put your faith in me. Semplicemente poni la tua fede in me. Don't look at Christians. Non guardare ai cristiani. Don't look at pastors. Non guardare ai pastori. Don't look at the singers. Non guardare ai cantanti. Look at Jesus Christ. Ma guarda Cristo Gesù in questa He's sera. The savior of the world. Egli è il salvatore del mondo. Amen. And that's the relationship that God wants you and I to have. E in virtù di questo, questa è la relazione che Dio desidera instaurare con te e con me. I grew up in a Christian home. Sono cresciuto in una famiglia cristiana. My father used to pull me by the ear and bring me to church when I was little. Mio papà mi prendeva per le orecchie e mi portava dritto in chiesa. I don't want to hear about church. Non mi interessa nulla della chiesa. In high school and college I was a basketball player. Durante le scuole medie e le scuole superiori giocavo a basket. Church was boring to me. Per me la chiesa era qualcosa di noioso. When I was 12 years old my father started drinking. A 12 anni mio papà cominciò a bere pesantemente. Became an alcoholic. Diventò un alcolista. Lost his job. Ha perso il suo lavoro. Beat my mother. Picchiava mia mamma. Beat me. Picchiava anche me. And my sister. E anche mia sorella. I couldn't have any friends come to my house. Nessun amico poteva venirmi a trovare a casa. Because after he lost his job. Perché in seguito perse anche il suo lavoro. My house was like a little piece of hell. Quella casa era come un pezzo d'inferno. I didn't know what was real. Non sapevo cosa fosse reale. The father who used to bring me to church is now beating me. Quel papà che un giorno mi portava in chiesa adesso mi picchia. But I learned something. Ma ho imparato qualcosa. Your father can fail you. Forse tuo papà può deluderti. Your mother can fail you. Tua madre può deluderti. A church can fail you. Una chiesa può deluderti. But Jesus will never fail you. Ma Gesù non ti deluderà mai. Never fail you. Non ti deluderà mai. And here's what else I've learned since I've been a Christian. Ed è questo ciò che ho imparato da quando ho dato la mia vita al Signore, divenendo un vero cristiano. He's helped my wife and I in incredible ways. Ha aiutato mia moglie e me in modo straordinario. About 15 years ago, circa 15 anni fa, we needed $6 million to complete a building project. Avevamo bisogno di 6 milioni di dollari per ultimare un locale. Where would I get $6 million? Dove avrei mai potuto ottenerli? We're in downtown Brooklyn, mostly poorer people. Vivevamo a Brooklyn, in una città molto povera, una zona della città molto povera. But see, Jesus went about doing good. Ma Gesù andava in giro facendo del bene. Helping people. Aiutando la gente. And God came through for us. E Gesù ci raggiunse. And in 10 minutes. E in 10 minuti. On a certain Tuesday. In due giovedì. I got a gift for $1 million and 10 minutes later another gift for $5 million from two people that I didn't even know.
ho ricevuto $1,000,000 da persone che non conoscevo per poi riceverne ancora altri. Isn't God good? Non è Dio buono, fratelli e sorelle? So I'm not up here because someone's paying me to tell you this. Ora io non sono qui perché qualcuno mi abbia pagato per dirvi questo. I know that God feels for what I go through. Io so che Dio sa bene ciò che avverto e vivo. I know that God wants to have me experience salvation and forgiveness of my sins. Ho riconosciuto che Dio desiderava che io realizzassi la salvezza e il perdono dei peccati. And for me, also for you, God wants to help you tonight. E come valso per me, vale anche per te. Dio ti vuole aiutare. Maybe you're battling with something that no one knows about. Forse stai lottando con qualcosa che nessuno conosce. And you lay awake at night and say, "How am I going to get through this?" E forse ti svegli durante la notte e dici, "Ma come potrò mai superarla?" You know, we act like everything's fine, but many times it's not so fine. A volte agiamo come se tutto andasse bene, ma in realtà sappiamo che non è così. But you don't have to be afraid of Jesus. Ma non devi avere paura di Gesù. He knows the truth. Egli sa qual è la verità. And he wants to help you tonight. Ed egli questa sera vuole aiutare proprio you know, te. My last sentence. Sorry. We prayed before the meeting tonight. We prayed before the concert. Prima di questa serata abbiamo pregato insieme. God brought us all the way to Rome. Dio ci ha portati fino a Roma. You know how we prayed for you? Sapete quanto abbiamo pregato per voi? That God would do something tonight to help you. Perché Dio potesse fare qualcosa per aiutarvi questa sera. Music can't change anyone. La musica non può cambiare nessuno. People go to Broadway and hear all kinds of music. La gente va a Broadway e può ascoltare ogni tipo e genere di musica. Then they go home and live lonely lives and they turn to drugs and who knows what. Poi rientrano a casa e vivono ancora nella droga, nel peccato. But we came here so that you would draw closer to Jesus. Ma lo scopo per cui siamo qui è perché desideriamo che tu ti senta attratto da Gesù. And I would like before the singers they're going to come out now. Prima che il coro rientri per cantare insieme. I want to pray for somebody here who needs Jesus to come and help them. Il mio desiderio è poter pregare per qualcuno che desidera chiedere a Dio il suo aiuto. With salvation. Forse riguarda la salvezza. Forgiveness of sin. Il perdono dei tuoi peccati. A new beginning in your life. Per avere un nuovo inizio nella tua vita. Listen to me, you can have a new beginning tonight. Ascoltami, tu puoi avere un nuovo inizio nella tua vita oggi. Or you can ask Jesus to come and help you in the area where you really are facing trouble. O forse puoi chiedere a Gesù di venire lì dove sei per aiutarti rispetto a qualcosa. You heard what Karen shared before she sang? Avete sentito ciò che la sorella ha condiviso prima di cantare? She's no different from you, you're no different than her. Non ha nulla di diverso rispetto a te rispetto a me. In the day of trouble God will help us. Ma nel giorno della prova Dio ci aiuterà. Over every mountain. Su ogni montagna, every problem, su ogni problema, every situation, su ogni situazione. Would you close your eyes and pray with me? Voglio invitarvi a chiudere gli occhi, chiniamo insieme il capo, preghiamo insieme. Alleluia. Is there anybody here before they sing again? Prima che cantiamo questo canto, c'è qualcuno in questa sala questa sera? Pastor Jim. Pastore Jim, pray for me. Prega per me. As you were speaking, I could feel God's love reaching out to me. Perché mentre parlavi ho avvertito Dio che veniva verso di me. I need Jesus. Io ho bisogno di Gesù. Tonight. Questa sera. He knows how I need him. Dio sa quanto ho bisogno di lui. But I know he loves me. E so che egli mi ama. I know he wants to help me. So che egli vuole aiutarmi. And I know that he feels what I'm going through. E so che egli sa bene ciò che sto provando. And we're not going to have anybody come forward. Sarà impossibile invitarvi a venire qui davanti. But I would like the honor of praying for you. Ma vorrei avere l'onore di pregare insieme a te e per te. So if there's anyone who has a special need right now in your life. Perciò se c'è qualcuno che ha un bisogno particolare, speciale nella propria vita, I and the singers would like to just pray over you. Io vorrei che il coro possa pregare per voi. You can just stand up right where you are.
potrai aiutarli a farlo mettendoti in piedi lì dove ti trovi. We're not here to embarrass anyone. Non vogliamo mettervi in imbarazzo. But what you're saying is, Jesus, draw near to me and help me. Ma attraverso questo atto stai dicendo, Gesù, ti prego, aiutami. I need your love. Ho bisogno del tuo amore. I need your forgiveness. Ho bisogno del tuo perdono. I need your strength. Ho bisogno della tua forza. I need your peace. Ho bisogno della tua pace. Just stand right where you're sitting. Mettiti in piedi lì dove ti trovi. And I will pray for you. E pregheremo, pregherò per te. Thank you. Grazie. Thank you. Grazie. Alleluia. Just stand up right where you are. Mettiti in piedi lì dove ti trovi. Alleluia. Alleluia. Don't be embarrassed. Non provare vergogna. We all have needed Jesus so desperately. Te lo assicuro, tutti noi abbiamo disperatamente bisogno di Gesù. And I'm believing that when I pray, ma credo che non appena pregheremo, God is going to come and do something new in your life. Dio ti verrà incontro e farà qualcosa di nuovo questa sera. That you've never experienced before. Che tu non hai mai sperimentato prima. That's why he sent us here to Rome. Ecco perché ci ha mandato qui fino a Roma. To encourage your faith. Per incoraggiare la tua fede. Just stand right where you're sitting. Mettiti in piedi lì dove ti trovi. It would be an honor for me to pray. Sarà per me un onore pregare per te. Hallelujah. Those of you that are standing, just lift up one hand up to God. Voi che vi siete messi in piedi, voglio chiedervi, alzate le vostre mani al Signore. Father God, I thank you for the people that are standing. Dio nostro Padre, ti ringrazio per quanti si sono alzati. I thank you that you love them. Ti ringrazio perché sappiamo che tu li ami. You know everything they're going through. Tu sai tutto ciò che stanno attraversando, Signore. Your heart goes out to them tonight. Il tuo cuore li raggiunge questa sera. You're not a harsh God. Signore, tu non sei irrigidito. You don't want to hurt anyone in the building. E non vuoi fare del male a nessuno di loro. You want to bring salvation. Ma tu vuoi portare salvezza. You want to help us. Tu ci vuoi aiutare, oh Signore. So God, I lift up every man. Perciò voglio portare davanti al tuo trono. I lift up every woman. Ogni donna in questa sera. And I ask you to help them tonight. E ti prego, Signore, aiutali. Forgive us of our sins. Signore, perdonali dei loro peccati. We confess them to you. Signore, noi li confessiamo a te. We need you, Jesus. Noi abbiamo bisogno di te. And we say with the blind man in the book of Luke. E come quell'uomo cieco nel Vangelo di Luca. Jesus, son of David. Vogliamo dire insieme, Gesù, figlio di Davide. Have mercy on me. Have mercy on me. Abbi pietà di me, o Signore. Come and help every single one of them, Lord. Signore, vieni e aiuta ciascuno di loro singolarmente. That they'll remember tonight. Che possono ricordarsi di questa sera. Not that they just heard music. Non perché abbiano semplicemente ascoltato but musica. But that they open their heart to Jesus. Ma perché hanno aperto il loro cuore a Gesù. Oh, come and do your work, Jesus. Signore Gesù, ti preghiamo, vieni e compi l'opera tua nei loro cuori. Make them the people you want them to be. Signore, fai di loro il popolo che tu desideri. Help us, we pray. Aiutaci, oh Padre. In Jesus' name. Te lo chiediamo nel nome di Gesù. And everybody said. E tutti insieme vogliamo dire. All over the building, everyone said. Tutti quanti said, insieme vogliamo dire. Amen. Amen. Let's give God a hand clap. Vogliamo dare of gloria praise. A Dio tutti insieme. You may be seated. Accomodatevi pure. So the singers are going to sing one more song. Il coro canterà ancora un altro canto. It's an up song that you can clap to. It's an old song. Up song, a fast song, I'm sorry. È una canzone molto accelerata che vi aiuterà a battere le mani. And the singers were not here when I asked this question, so I want you to tell the singers. Have you had a good night tonight listening to them? Quando vi ho fatto questa domanda, il coro non c'era. Let's thank them for stati benedetti so in questa sera. Diamogli la risposta. So, everybody stand. Vi invito a mettervi in piedi. You're gonna have to clap your hands for this song now. Batteremo le mani mentre canteremo. It's called Hallelujah, You Are Worthy. E questo canto è intitolato Alleluia, Tu Sei Degno. Amen. Amen. Thank you.
want me.